E' vero che vi sposate? Siete una razza in via distinzione. Infatti, l'amore non è e vissero per sempre felice e contente. Ma secondo te io sono stupida? Mi vuoi dire chi è questa Elena? E allora, allora sentiamo parla, chi è questa Raula o Raula? Com'è che vi sposate? Che avete problemi? Ma non ho detto a Elena. E chi hai detto allora? Non ho detto a Elena. E chi è Elena? Poi Raula, prendiamo anche Raula e basta. Quella la, uno come quello, sai quando ci metta a trovare un'altra e a lasciarli? Cosa ha lei più di me? Niente. Aiuto! Lei chi ha tradito? La, lasciala tu. Cecilia, Cecilia, adesso ti amano, Cecilia. Lasciala prima che lei ti lascia a te e ti fa soffrire. Non ci si uccide per amore. Amore! Basta solo aspettare. No, non mi uccido per amore, mi uccido per impazienza. Ah, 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 ah. E ne è, signora? O loro stanno bene insieme. Ah, dico, ah, quello sarebbe bello. Vedo fuoco, passione forte, desiderio. A me andrebbe bene, se lui morisse, non ne l'ha lasciato. Lui, lui, lui voglio proprio che via, lui, sì, sparire. Ma sai quanti hanno passato tutta la vita insieme e sono tutt'altro che felici? Dico, io invece che centro? Chichi, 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 chichi.